andiamo non arriva nessuno di qua cazzo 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 andiamo qua avanti ma scendiamo un cazzo scusa cosa cazzo vado non lo giudirà giù vattene vattene che non mi fai oh vi dico spostati e non si sposa si è entrato in pieno vieni da su no è sceso di là andiamo dai che ti seguo non ti fermare bravo spettacolo bravo così mi piace e che cavolo la montesina di qua di là di qua non ci passi basta a posto possiamo andare via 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 via